ci becchi tutti. No, adesso te. Paolo, sta bene. Ma stai riprendendo? Che bastardo! Se la gira qui, non andrà, se la gira. Come La Paolo, vedi ti posa? Ti posa. Ma ce l'ha! Poi che non togli a pensare, Pippo Maudo! Sai che faccia tua da stupido normale. Mi è congeniale. Allora, c'è l'olio, dov'è? L'aceto, Questo, l'osito. formaggio, Senti che me. chi lo vuole più piccante, l'olio. Allora, Senti come vuoi. chi c'è là? Vado io? La ricetta da dove viene? Chi Marta? è questo, va? Dalla Calabria. Vado io là. Ah! Io. Passato davanti a casa mia è 4:30. Quindi se vi racconta che le penne di Nucada macerata, le navalla. A meno che a 4 sia Al partito posto per andare a di me. mangiare. Muore. Buone comunque, Paolo, Ehi, YouTube Radio Pollo, Quanto intenda? Ti caso tu. Andavano pompati un po' di più proprio basicamente. Non te l'ho messo perché non so se piacciono a tutti. Dopo rischi però del vino. Ma aspettavo bene, sta qua da tempo. Ehi, Cappello! cappello e simbolo. Questo è il mio, adesso avvantagniamo così. Adesso Nel Kunte della adesso ragione. attacca tra molte. Chi è il bianco? Bianco. Bianco. Avete il bianco là? Ma anche l'N. Quello è mio, È mio. È vero, è il tuo. Bianco. Il biacon. Ma questi sono quelli usati. Adesso giocano in su. Prima vado in nota, te. adesso in su. Vado anche, Si chiama Shinja in treno è arrivata. si Beh, tanto il succo la ne più dopo. Perché il mio, te? Sbagliato, Beati gli ultimi Vuoi 6 come vuoi. Questo è più di un caffè. Eh già, te è più gavi di altri, allora tu un caffè. Oh, muoviti pure. Questo io Ma che marocchia, ragazzi. No, poi là lì Uno scandalo.